Un amico, ti dico dei robe, ti ti parli coi guardie. Non l'è mia così. Non mettole poi il curo. Non l'è mia così. Non mettole poi il curo! No, questa non ci voleva. Loro da parte, gara, ti ci ti chiedi a parlare. Mi spaccaria il cuore qua adesso. Sottocco da merda. Guarda che sei tutto un equivoco. Il cuore qua, ti dico, guarda che sei un muro in procura che ti sei pesantissima. Non ti posso credere che ti sei stati. Non so stami, Loro sa, sa tutto. Co sei sa? Dove sei sottarmi, te schiccioli a testa con queste mani. Così come la nose, ma piacero. Esperta, Franco, fai o parlare? Io tu capi io e sei sentito a spiarmi. Non so cosa sei sa, cosa sei non sa. Non lo ricordo. Non lo capio. Non lo ricordo, non lo capio. Più precisiamo, più dettagli, professor del caso. Dio robe precise. Cosa sei che sa? Cosa sei che ti ha cadito?